Ciao, saluto TVN. Sono Arisa, senza trucco. Mi dispiace, ciao. Io non credo nei miracoli, meglio che ti liberi, meglio che ti guardi dentro. Controvento col vento a favore. Quando vado controvento sono molto felice, sento viva. Quando è tutto favorevole mi annoio. Quel vuoto che non sai, che poi non dici mai, che brucia nelle vene come se... Una cosa con cui non riesco a fare pace in generale è la fine. Ho bisogno di darmi delle spiegazioni, perché altrimenti è tutto così, tanto per fare, non c'ho voglia, non mi interessa. E quindi a volte tento anche di spiegarmi l'amore. Io sono qui per ascoltare un sogno, non parlerò. Se non ne avrai bisogno, ma ci sarò. Perché così mi sento accanto a te. Viaggiando contro vento risolverò. Controvento ha un arrangiamento molto forte, molto pop, molto diretta e molto molto orecchiabile. Ma non per questo scade nel testo, perché il testo, pur essendo molto diretto, ha un significato molto alto, nel senso che è una promessa di sostegno, vicinanza e di accettazione, no? Quindi dice: io ci sarò perché così mi sento accanto a te, viaggiando contro vento, quindi nelle difficoltà della vita io sarò accanto a te. Anche se non risolverò nulla, non cambierò la tua vita, non stravolgerò, non parlerò se non ne avrai bisogno. Cioè ti starò accanto e ti accetterò per quello che sei, qualunque cosa accada. Non dici mai che brucia nelle vene come se... Credo che nella musica si debbano raccontare le cose in una dimensione abbastanza reale. Quindi ho cercato di circondarmi di autori che non fossero ancora sovrastati da quello che funziona, ma che fossero così spontaneamente portati alla scrittura da un'urgenza, una necessità. Tra le cose che amo da tanto tempo c'è Cristina Donà, per esempio, che mi ha scritto lentamente Il primo che passa, ma non solo, perché Se vedo te è una sua canzone e ho voluto che desse il titolo al mio disco. Tra l'altro in questa canzone c'è anche una piccola sua partecipazione che mi emoziona e mi onora ancora di più. Poi ha scritto per me Chissà cosa diresti, che è una canzone molto ironica che parla di tutti i fidanzati che ho cambiato e che non ho mai sposato. E vabbè, pazienza. Ho incontrato quest'estate appunto Antonio Di Martino, che ha scritto per me due canzoni, Stai bene su di me e Quante parole che non dici. L'ho scoperto da un annetto con questo disco che ha fatto Non siamo gli alberi, che ho praticamente consumato. Ho rincontrato quest'anno Angelo Trabace, che è un mio vecchio amico dai tempi dell'Accademia di Mogol, l'abbiamo fatta insieme, poi dopo 6 anni che non ci vedevamo ci siamo rivisti, è nata questa canzone che si chiama L'ultima volta, che è la prima del disco. E Marco Guazzone, che avevo conosciuto nel 2012 a Sanremo e mi era piaciuto tanto, e quindi gli ho chiesto di scrivere una canzone per me. Chris Lavoro in realtà è l'unica canzone che mi è arrivata, ma spero di conoscerlo presto. Mi stavo per dimenticare di te, Giuseppe, ma non me l'avresti mai perdonato. È con la tua R Moscia, che è assolutamente un poeta pazzesco. Tra l'altro io trovo che Giuseppe sia uno dei pochi cantautori che a livello interpretativo è super efficace e ha anche un punto di vista molto coerente che rispecchia l'amore maschile, no? Cioè, nel senso, lui ci offre un chiaro specchio di come amano gli uomini. Noi diciamo sempre che gli uomini sono semplici, che non ci capiscono, invece c'è una canzone che dice: vieni a vivere come me, e lì è l'essenza dell'uomo. Questa visione, ringrazio Dente per questa visione dell'amore al maschile. Risolverò, magari...
Damerini mi ha detto: se cambi non hai capito niente, della serie non cambiare. Questo era il suo consiglio. Ma io non credo che il suo non cambiare fosse riferito a quello che cambio oggi, no? Ma fosse riferito a qualcosa che, a quello che abbiamo dentro. E sinceramente, per quanto riguarda, mi faccio così tante paranoie probabilmente perché dentro non sono cambiata. E non intendo cambiare perché in fondo mi piaccio molto, dentro. Perlomeno. Conoscendo l'essenza dei miei sentimenti mi trovo che posso andare, cioè me la merito questa terra, tuttavia.